Dopo il patrocinio del comune, il Gay Pride trevigiano incassa anche il plauso dei commercianti. Il presidente di Confcommercio, Renato Salvadori, saluta l'iniziativa come un'occasione di rilancio della città, sia sul piano culturale che su quello economico. Un fenomeno assolutamente significativo per l'interesse culturale che muove, interesse culturale che si svolge attraverso tutta una serie di iniziative, di convegni, di approfondimenti e di sensibilizzazioni, e che avrà un suo momento alla fine, alla metà di giugno, con lo svolgimento vero e proprio del Gay Pride. I numeri che un evento del genere mette in moto sono importanti, sottolinea Salvadori, e costituiranno sicuramente un volano per gli affari in città, non solo durante la manifestazione di strada, ma in tutto il periodo della Kermesse. Sono previste un'infinità di persone, 6 o 7 mila, quindi credo che questo possa essere un di cui di un prodotto economico a supporto dell'economia della provincia.